di darmela. Ancora la donna di picche. Perché? Non vende più whisky? In due giorni quelli hanno scolato più di 30 bottiglie e rischia di lasciare all'asciutto il paese. Ehi, sceriffo, abbiamo sete! Ma che razza di gente mi danno da impiccare? Fanno a gara a chi beve di più. Per quel Messico poi ce ne vorrebbe una botte. Domani all'alba li porteremo a spalla sulla forca. Sono già ubriachi. 4. Ah. 4. Sceriffo! Che volete portare da bere? Ando! Mi piacete poco voi della legge. Arrivate sempre in ritardo. Prendi e chiudi il becco. Mi trovo a due passi dalla forca e dico quello che mi pare. Se non vi va, fatemi uscire. Posso esprimere l'ultimo desiderio? Dillo e sbrigati. Parla. Vorrei una donna per quest'ultima notte. Non te la prendere. Tieni, bevi questo. Levati dai piedi. Che effetto ti fa la forca a Messico? Boh, non l'ho mai provata. Quei vigliacchi dei fratelli Crist sono riusciti a farci condannare. Le donne. Ce l'ha sempre in testa. È per questo che ci hanno beccato. Smettila! Non posso sentire la tua voce. Invece dico e parlo quanto voglio. Per colpa tua abbiamo ucciso quella povera gente. Sarebbe meglio mantenere la calma. Tanto non serve a niente. Al processo, oltre i Chris, c'erano 4 testimoni. Erano tutti d'accordo. Io e Gringo abbiamo tentato di dimostrare la nostra innocenza, ma non è valso a niente. Eccoli gli assassini della famiglia Perkins! Gridavano. La verità è che i Chris e la famiglia di Gringo si odiavano da lungo tempo. E sai perché? Per pochi dollari, il prezzo di una bottiglia di whisky. Il fratello di Gringo è stato ammazzato dai Chris. A quel tempo Gringo era lontano e al suo ritorno in paese, i Chris l'hanno fatto arrestare. Sapevano che lui è svelto con la pistola. Ma tu che c'entri in tutta questa storia? È quello che mi chiedo. Solo che fra poche ore mi impiccheranno. Ma io non mi arrendo. Ho un'idea. Se funziona la faremo in barba allo sceriffo. Sputala fuori. Avanti, Messico, parla. Gli tiro il collo a questo gallo. Non ha voluto aspettare, sceriffo.
Fegati, Jack, pesa! Ecco. Vamos! Svelto, gringo. Sento cantare. Ora vieni con me. Ouichita, amico mio, si vive male. La diligenza va bene, gringo. Ci vorrà tempo fino a Pueblo, ma la preferisco al cavallo. Sì, sono d'accordo anch'io. È tanto che non faccio un viaggetto in diligenza. Un momento, ci sono anch'io! Usi troppo la pistola, Bill. La uso perché sono capace di farlo. Vamos, Messico! Tanto io ne ho altre due! Allo sceriffo McDonald! E piano! A Messico! Alla salute di Messico!
che ci ha salvati dalla forca. Bevi, gringo. Hai bevuto prima tu in quella bottiglia. Non mi va. Se vogliamo fare questo viaggio insieme, manteniamoci calmi. D'accordo. Da solo è una pazzia. Sono sei e tutti pericolosi. Sarebbe meglio che riunissi un po' di uomini. No, correrebbero troppo e io sono vecchio. Ho tempo per trovare Gringo e gli altri. Non preoccupatevi, so come trovarli, giudice. Possiamo lasciarvi andare solo. Veniamo con voi, sceriffo. Le loro facce. Sì, sì, lo so. Quando tu hai bevuto, conosci tutti. Anche il presidente degli Stati Uniti potrebbe diventare tuo fratello, Juanito? Dunque, non mi credete? Nessuno mi crede. Ma io vi dico che li conosco. Sì, vabbè. Bienvenido, Sonny. Mi chiamo Pedro Suarez. In che cosa posso esservi utile? Abbiamo bisogno di cavalli freschi. Beh, ho l'impressione che abbiate bisogno anche di ristorarvi un po'. E cosa ha detto quello? Ha detto se vogliamo ristorarci. È una parola offensiva. Vuol dire mangiare e bere. Ah, bene, allora ci sto. Muchas gracias. Bene, venite con me. Gallo da combattimento. Questo è per te. Noi invece ci mangiamo tuo fratello. Oh, a Wichita mi ero dimenticato che esiste il buon vino. E i buoni polli.
E io mi ero dimenticato che esistono anche le belle pollastrelle. Zitto, gallo cappone. Dai, cara! Bella festa. Ti piace? Da dove venite? E dove siete diretti? A sud. Chi è? Carmen. È figlia di un mio vecchio colono e di una indiana. È sola, i genitori sono entrambi morti. Beh, scusatemi, devo badare agli altri ospiti. Tutti dicono che io bevo troppo.
Senti, ubriacone, se hai dollari in tasca, vieni qui. Ci faremo una partita. Che ne dici, eh? E allora levati dai piedi se non vuoi che ti butti fuori. Hai sentito cosa ti ha detto? Foster, Smith, io sento tutto. Non perdo mai un processo a Wichita. Hai spedito all'altro mondo molta gente anche. Don Pedro, hanno ucciso Juanito! Circondate la casa! È stato Foster. Andiamocene prima che ci facciano fuori tutti. Siete circondati! Irresponsabile, venga fuori! Altrimenti apriamo il fuoco contro tutti! Vi diamo un minuto! Un solo minuto! No, io non uscirò. Invece tu uscirai. Hai ucciso un ubriaco ed è giusto che paghi. Ha ragione Foster. È meglio ucciderli tutti quei bastardi. Noi non uccideremo nessuno, Bill. Non ce ne darebbero il tempo. Tu non spari perché non sai usare la pistola. Sei un vigliacco. Ha ragione, Gringo. Mi sono salvato dalla forca e non voglio morire per colpa di Foster. Sono in troppi. Non possiamo difenderci. Non possiamo fare la guerra per te. È vero. Esci. Va fuori! Non potete farlo. Adesso filate! Thank you.
Come vi chiamate? Non ricordo il vostro nome. Mi chiamano Don Pedro. Don Pedro. Non sparateci alle spalle. Non pensiamoci più, Smith. Al mio paese, quando uno muore, parenti e amici si ubriacano. E allora beviamoci sopra. Bevi anche tu. Su, coraggio. Al tuo villaggio con i forestieri non sono gentili. Ma io con te voglio esserlo. Mi piaci, sai. Sto prendendo il sigaro, Bill. Sarebbe bene lasciarla libera, questa ragazza. Su di lei decido io cosa fare. Il viaggio fino al confine è lungo. E con lei sarà meno faticoso. Messico, che c'è? No, niente, è che devo andare... Sì, insomma, devo... Datemi almeno il tempo di... Torno subito. Approfitto della sosta. Anch'io. Tu non scendi, gringo? No, io resto. Dove avreste intenzione di portarmi? Non è a me che devi chiederlo. Per me sei libera. Se tutti voi pensate di voler approfittare di me, vi sbagliate. Potete anche uccidermi. Bill potrebbe farlo. Ma per il momento ha altre intenzioni. Carmen, fermati. Non è il posto adatto per tagliare la corda. Il tuo villaggio è a 20 miglia da qui.
e a piedi non ce la faresti. Troverò io il modo di farti tornare a casa. Scendi! Ho detto scendi! Ora ci separiamo. Senza di te viaggeremo meglio. Staremo più comodi. Jack! Vai montare Messico a cassetta. Bene. A cassetta. Presto, cammina. Monta. Io spero di non incontrarti mai più. Non mi sei simpatico. E se ti fai rivedere, ti toglierò di mezzo. Vai, Jack! Partiamo subito. Bene. Solo due di loro non hanno sparato. Esattamente questo e questo. Hanno portato via una ragazza. Bisogna ritrovarli al più presto, sceriffo. E processarli. Evidentemente sono diretti verso il confine, ma io farò in modo di fermarli prima. È gente troppo pericolosa. Sceriffo, se avete bisogno di altri uomini, disponete pure dei miei. Grazie, Don Pedro. A presto, sceriffo. Buona fortuna. Di troppo, Smith. Hai ragione. Fa caldo. Mi sembra il momento giusto. Che ne dici, Dick? Io aspetterei fino al passo degli avvoltoi. Tanto i dollari non scappano. Bene, così non rimarrà traccia dei loro cadaveri. Beva un sorso di questo, non sentirà più caldo. Mai sentito dire che il whisky tolga il calore. A me fa questo effetto. Lei è un tipo strano. Non tentare di fare il furbo. Sta calmo, sono attaccato alla vita io. Signor ispettore, mi sembra gente pericolosa. Sarebbe molto meglio riprendere il viaggio. Tu resta qui. Jack.
c'è. Salve! Tieni la bada. Lasciate riposare gli uomini. E poi non c'è fretta, arriveremo a San Juan per l'ora stabilita. Senti, amico, non avresti qualcosa da bere, eh? Me ne è rimasto ancora un goccio. E lo scoliamo. Ah! Aspetta. E chi si muove? Ma veramente, ispettore, non c'è da fidarsi di questa gente. Ma sta tranquillo. Ma quelli là sono con voi, amico. Sono di scorta, portiamo un carico a San Juan. Non hanno voluto dirmi di che si tratta. Ah. Ehi, piano. Muchas gracias. Noi andiamo a San Juan, e voi? A Pueblo. È un lungo viaggio. È un lungo viaggio, sì. Se avete sete, bevete. Ehi, tu, cosa cerchi? Una farfalla, mi è sembrato che si sia infilata qui dentro. Non c'è. Ma io... Ho detto che non c'è. Beh, vedremo dopo se c'è. Bill, lo sai cosa c'è in quella carrozza? Che cosa? Oro, dollari. Andiamo. No, aspetta, ho un'idea. Facciamo una finta zuffa, Bill, forza. Ehi, dico, ma sei impazzito? Signor ispettore, questa è gente della peggiore specie. Se scoprono i dollari, siamo rovinati. Ma no, dopo finiscono per berci sopra. Ehi tu, esci! Hai visto, amico? Lo dicevo che c'era. Cosa c'è? La farfalla, mi piacciono le farfalle. Fermi voi due. Quei dollari servono a noi. Questo vi costerà la forca. Vi troveremo ovunque andiate. Go, cammina. Grazie per quello che avete fatto. Per fortuna i dollari sono salvi. Ma certamente. Però ora li prendiamo noi. Nelle nostre mani sono al sicuro. Forza. Sì, la farfalla, la farfalla, la farfalla. Ma come? Volete impadronirvi voi del denaro? Serve per la costruzione della ferrovia. Ce lo siamo guadagnato, no? Ai, si me gusta la farfalla. E ora levati dai piedi. Bueno, bueno, amico. Su, fila. Non mi piace ripetere le cose. Non toccate quei dollari. Levati dai piedi. Non toccate. Zitto! Sì. Non ve lo permetto. È pesante. Su, forza. Al confine, presto. Bueno. Ah, ah, anda! Adiós, amigos! Adiós! Lo dicevo, signor ispettore, di riprendere subito il viaggio. Io sento quando c'è qualcosa che non va. Ma fate silenzio, siete un uccello di malaugurio.
È dinamite. Potevamo saltare tutti in aria. Quel maledetto messicano. Gli spaccherò il cranio. Ferma! Ferma! Maledetto messicano! Ferma! Preparati a morire, messicano, se non ci sono dollari in questa cassetta. Via le mani, tu! Io sono una vecchia volpe, ricordalo sempre, Bill. Divideremo tutto in parti uguali. Anche la ragazza. Le donne hanno bisogno di altro. Ti farò un bel regalo. Non voglio denaro io. L'unico regalo è quello di lasciarmi libera. Sarai libera quando voglio io. Bene a unirti a noi. A Pueblo i fratelli Chris avrebbero fatto fuori anche te. Loro sono molto svelti con la pistola. Carmen, se ti comporti bene con me, anche tu godrai del mio denaro. Vedrai come ci divertiremo. Con tutti questi dollari c'è da far baldoria per tutta la vita. E ora sbrigati. Portami il caffè. Muoviti, sei lenta. Non ti vorrei proprio come moglie. Io invece ti sposerei subito. Questa notte la passerai con me. Non te ne approfittare, Bill.
Parlerai quando te lo dico io, messicano. E questo vale per tutti voi. Sono stato chiaro? Hai capito cosa ti ho detto prima? Passerai la notte con me. Lasciala in pace! Meglio che stai calmo, Smith. Sparo bene io. A Pueblo prenderai la diligenza e ritornerai al tuo villaggio. Grazie per avermi difesa, Gringo. Non devi ringraziarmi. Divideremo io e te, Smith. Sì, ma alla tua morte prenderò anche la tua parte. Abbiamo trovato una cassetta piena di dollari. Trovato, eh? Ma, sai, veramente io... Mi dirai dopo la verità. Adesso andiamo. Seguite per conto vostro. Vi darò il mio cavallo. Non puoi lasciarci. Ci vogliono 2 giorni per arrivare al confine. Non ce la faremo mai, non è vero, Smith? Certo. Non ti daremo nessuna noia. Non siamo come Bill. Neanche a noi piaceva. Va bene. Però vi avverto. Niente scherzi. Di Messico.
Apro di 100. Passo. 200. Gioco. 3 carte. Non basta. Altre 5.000. Smith, stacca. Il gioco continua. Dice male, Smith. L'idea del gioco è stata tua. Non fare quella faccia. ¡Sombrero!
le donne. Non basta. Hai imbrogliato, sono miei. Ci vuole altre dinamite! Sbrigatevi! Che succede? In due si gioca meglio. Sarebbe bene smettere. Tu giocherai. Io perdo e mi devo rifare. Va bene. Anda! Anda! Gioca. No dinamite! Spenti! Li abbiamo sistemati, si ritirano! Una carta. Servito. Hai vinto anche questa volta. Come vedi, io so perdere. E io so vincere. Anda! Sono rimasto con pochi dollari. Dovresti consigliare alla fortuna di cambiare. Vedremo. Poker, direi. Di assi. Eravamo di più. Dove sono andati gli altri? Al creatore. Come? Sono morti. E l'eredità chi l'hanno lasciata? A me. Hanno fatto bene. Tu sai amministrare il denaro. Ma il mio me lo amministro da me. Hai visto la dinamite? Che cosa meravigliosa. Mi fanno ridere quelli con la pistola. E ora a Pueblo. Vamos. A Pueblo? Non sarebbe meglio andare verso il confine? Sai, mi devo incontrare con una persona e... Monta a cassetta. E andiamo a Pueblo. Si vede che sono destinato a morire giovane. Gringo, da quello che ho sentito sei diretto a Pueblo. Accetta il consiglio di Messico. Ti è molto affezionato. Va verso il confine. Voglio confessarti una cosa. Forse tu non mi crederai, ma anch'io mi sono molto affezionata a te. Sei una brava ragazza, cara. Ripensandoci bene, potevo liberarti prima da Piro. Ma significava perderti. Gringo. Thank you.
se uscirò vivo da questa storia, ti chiederò di seguirmi. I Chris ti uccideranno. Ho un conto aperto con loro, da lungo tempo. Per pochi dollari hanno ucciso mio fratello. Se io rinunciassi, sarebbe un tormento per tutta la vita. Al di là della curva c'è la casa dei Chris. Da loro questa bottiglia. Gringo rinuncia. E di che li aspetto. Gringo. Fa quello che ti ho detto. Coraggio. Il tempo passa. Hai ancora poche ore di vita, Gregory, se non porteranno i 10.000 dollari per il riscatto. Li porteranno, Ramon, li porteranno. Sì, sì, ne sono sicuro. Non mi lasceranno morire. Il viaggio è lungo, ma arriveranno. Bevi. Sì, sì. Abbi pazienza. È soltanto questione di tempo. Li porteranno. E io sarò di parola. Ritornerai a casa tua. Vero, Manuel? Hai detto giusto, Ramon. Ritornerà a casa. No. Cerco Ramon Chris. Sono io. Ve la manda Gringo. Gringo? Sì, proprio lui è in paese e vi aspetta. Digli che scendiamo subito in strada. Gringo è in paese. Ci ha mandato questa bottiglia. In paese? Hai detto Gringo? Sì, Gringo. Non facciamolo aspettare. Su, preparatevi. Tu resta qui. No, vengo anch'io. Questa volta non lo manderemo alla forca. Ma al cimitero. D'accordo? Andiamo. E non
Li hanno portati, Gregory. Aspetta nella diligenza. Buena suerte. E tre. Mettiti al riparo, Messico. Facciamolo fuori con la dinamite! Non sono un vigliacco. Ramon, Chris! Vieni fuori! Ti aspetto! Ramon! Ci batteremo lealmente!
Mi hai sentito lealmente! Gringo, l'avevi dimenticata, eh? Ma io no davvero. Salute a te, Gringo. Non mi aspettavi. Assistito alla vostra sparatoria. Avevano ucciso mio fratello e mi avevano accusato. Sì, a Pueblo ho scoperto la verità. E i tuoi compagni di viaggio che fine hanno fatto? Sono morti. Ha dovuto difendersi, sceriffo. Credetemi, è la verità. Vedo che hai messo da parte molto denaro. Penso che sarebbe utile alla costruzione della ferrovia. Che ne dici, Gringo? L'ho vinto a poker. Ma sono pronto a restituirlo. Andiamo. Gringo, riporta la ragazza e la diligenza a Wichita. Scendi, Messico, e portami giù il gallo. Ehi, subito, sceriffo. Da qua. Forza, ragazzi. Sceriffo! Vai a scondio, Gringo!